Ciao, salve a tutti. Il narcisista quando nega e perché nega? Dice Giacomo in un commento: nella mia relazione con una presunta narcisista ho avuto la sensazione che non si rendesse nemmeno conto di mentire. A distanza di tempo, dopo la rottura, gli ho chiesto come mai mi avesse bloccato su WhatsApp e lei mi ha risposto di non averlo mai fatto. Questo è solo un piccolo esempio, dice Giacomo. Proprio in quel momento in cui comunicavamo tramite SMS ero ancora bloccato su WhatsApp. Come si fa a negare una cosa così evidente? Sì, verissimo quello che dice Giacomo, che ci racconta come mai un narcisista o una donna narcisista agisce in questo modo certe volte. Rimozione, dimenticanza, tentativo di elusione o aggiramento della questione, un togliersi dall'impaccio e dall'impiccio. Possono essere tutte queste cose prese insieme o anche prese singolarmente, di solito prese insieme. Partiamo da questo presupposto. Ha una personalità narcisistica, non importa nulla di come si comporta con te, a meno che tu non sia in alto nella classifica delle persone che lui considera di più. E in vetta, insomma, questa classifica, dove ci staranno o persone che il narcisista ammira e invidia nello stesso tempo e che reputa inarrivabili. Poi ci sono le persone importanti ai suoi occhi da cui il narcisista potrebbe ottenere qualcosa e quelle invece da cui può più che probabilmente ottenere qualcosa e per le quali deve quindi rispetto perché solo così sa di poter ottenere qualcosa di importante o che gli può tornare utile. Insomma, se non fai parte di questa cerchia di persone variamente considerata da parte del narcisista e in vetta alla classifica o in una posizione significativa, per lui il narcisista non avrà grande cura di come si comporterà con te e così anche di quello che dice, quindi o non ti dice. Di conseguenza, a volte veramente il narcisista si scorda certe azioni o cose che ha detto, proprio perché non ci presta attenzione. In altri casi invece il narcisista si ricorda perfettamente e ha presente quello che ha fatto o detto e il modo che gli viene più comodo per sistemare la questione sarà semplicemente negare. Negare azioni non proprio virtuose o molto belle, insomma, da farsi. Senza contare che molte volte la negazione diventa uno stimolo incondizionato. E questo avviene quando una persona non inclina all'elaborazione anche in termini comportamentali e cognitivi dei propri comportamenti. Prendiamo ad esempio il bambino che ogni volta viene colto in fallo a commettere qualche marachella e in questi casi ogni volta nega. E molti bambini così finiscono per assumere un comportamento stereotipato e uno schema comportamentale privo di elaborazione personale, ma semplicemente fatto proprio a seguito di situazioni particolari in cui il bambino non è riuscito a fare suo un comportamento migliore e più adeguato e adattivo. Crescendo il bambino può modificare ed accantonare lo stimolo incondizionato alla negazione, ma in molti bambini questo schema permane anche da adulti in maniera che va quindi consolidandosi e difficile quindi a scardinarsi. E molte volte un bambino che nega sempre diventerà un futuro adulto con una personalità schematica e negazionistica. Per restare sulla dimensione pratica, quando un narcisista nega con finte scuse quello che ha fatto, quello che ha detto, o sembra cadere dalle nuvole, è un modo spesso per liquidare in modo veloce e sommario questioni scomode. Un po' come quando si scopa la polvere sotto il tappeto e per non affrontare la questione direttamente e risolutivamente e quindi per eluderla pensando di poterla insomma fare franca. Non è escluso però, come dicevo, che molte volte c'è anche una vera e propria rimozione, anche se superficiale, perché il narcisista gli strumenti per ricordare magari una cosa che ha fatto 2 ore fa li ha. Il negazionismo che intenzionalmente il narcisista fa quando è messo di fronte a cose che ha fatto o ha detto dipende tante volte sia da sfrontataggine che in altri casi anche dal sottovalutare la capacità di giudizio degli altri.
che è una cosa che spesso fa il narcisista. Da un lato eleva, mette su un piedistallo persone che magari neanche conosce e così è certamente più facile idealizzarle, dall'altro lato sottovaluta, tende a sottovalutare le persone con cui ha a che fare in modo più diretto. Ti è capitato di avere a che fare con queste negazioni di un narcisista e di infilarti per questo in un ginepraio di discussioni, di fraintendimenti, di discorsi infiniti e senza via d'uscita? Cosa veramente spiacevole quando accade, ma con queste personalità questo succede molte volte. Ci sentiamo presto, grazie sempre della tua meravigliosa, stimolante presenza. Ci sentiamo presto e ti abbraccio, vi abbraccio tutti forte. A presto, ciao, ciao, ciao.